...fatti qua che le macchine passi da questa palazza Ma che avete buttato una tacce? Eh meh... Coglione! Infatti sono in garanzo Si si, c'è una nella ultrapincipale No, no vabbè No vabbè Raga, basta nella ultrapincipale Ma come sono? Gagge Nani? No, che rondi merda No, Grimm, no, non fallo No, però avrà fallo Cioè, chiudile Vai chiudile che mi hanno indipo Ma nessuno ha coperto questa zona, amicchio Ci sono io, è più avanti Si, ma io non mi fido di te No, è impossibile No Cosa aspettano? No, no, io li ho distratto Mard Io sto guardando lì Da dove? Da me, da me, aspetta Che faccia di merda qua Pazienti, eh, sti qua Qua è? Qua è? Qua è? Qua è? Qua è? Perché merita Mi sono nascosto dietro i materassi Mi sono nascosto dietro i materassi Oh mio dio Eh, non va, almeno questo Eh? Guarda No, è impossibile Città Non l'ho visto, non l'ho visto Ma dai, è impossibile Ma cosa? Ma co- Cosa? Ma non c'è nessuno dalla porta Ma non c'è nessuno dalla porta Ma entrate fino al canotto ragazzi Fino al canotto dentro è libero Fino al chinotto Eh, c'era uno che stava guardando Spago un colpo dritto in testa A sinistra? Dai Rook Cosa? Ma cosa? Ma da dove? Mere Aia, aia, aia Aia Penso che questo qua non gli interessi eh Fuoco! Silenzio Make you wake you Make you wake you il Alla entriamo del bagno culo là Dai No, è troppo rischioso Ma quante ne sa? Entriamo solo dai No, aspetta, micchia Non ci crede Oh mio Dio Bastardo Cazzone Ah, tutti da qua quindi attacchiamo No, no, sopra Sì, e se bebe sì No, andavo sopra C'è qualcuno? No No, non rischiamo Ancora, aspetta No, vabbè, non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Hanno sparato dalle scale Ma questi mi sparano a casa Raga io devo prendere C'è, c'è razza Muoio Molto adesso Aspetta, questa la devo vedere Sì E invece Io Ma basta Sparare, raga Qui Ad ero Oddio, franco Oddio No, non voglio morire E invece Non hai nemmeno sofferto No, non voglio Hanno collegato i muri delle bombe E anche per spagno Guarda lo che fai Madonna Senti butto un minestrone E' lì proprio lì Me l'ho spottato Se ne sta andando E' ritornato E' ritornato E' ritornato No l'erro Ci sta Perfetto Una zizomba Mal di spalma Mal di pancia Mal di spalma Basta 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 Ma non stanno nel box Stanno praticamente all'ingresso Sì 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 Fantastico Questa ci sta Ma un bordello Due ore di preparazione Sì sì Di fronte a me Fagli venire No no Grim No Sì Il tuo scudo di merda Continua a pararlo Non ci credo Che succede? Aiuto Balla Fantastico Fantastico No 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 Stanno per sflog Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Nani Oh No Impossibile Non voglio Non posso stare Eh L'ho vista L'ho vista Cazzo Sflogga Oh Non ci credo Non ci credo Non ci credo Hai visto Allora non venire vicino a me Andiamo a comando Non ci credo Troppa paura Oh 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 Yeah Tropa Tropa Paura Tanto ci muo io io mo vedo Mio bo Di mo vedo Di mo vedo Inveja No se C'è mai Eskimo Eskimo Minchiamo è un figo De For For e volevi ma co si è suicidato guarda che faccia non se l'aspettava ma sono morto giusto le tue spalle dove sei? eh sono qua sopra appena sali le scale sono lì non è possibile per forza occhio dai ma è schibili assurdo affacciati di nuovo dai colpo gliel'ho piantato dai aspettate cosa? no no ha ucciso anche me non so da dove bellissimo che so il favole arrivate lì io l'ho visto tipo sapete le figurine di cartone che passano sul filo si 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 so che ho visto prima la presenza tipo uomo nero no? che stai morendo e no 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 raga no dai basta basta minchia come facciano a sclerare dimmi dover no no no